Allora dunque, tengo a fare questo video in memoria del mio gatto Garfield. Garfield qualche giorno fa se n'è andato, soffriva di una malattia, di un linfoma. Non so perché ma questa cosa è strana, è un cazzo di moto. Ci ero molto affezionato, avrei voluto fare ancora un po' di cose. Tutti i giorni dormiva sul mio letto Garfield, era sempre lì, sui miei piedi, ogni notte, ogni notte in cui avevo ansia era lì, ogni notte in cui non riuscivo a dormire era lì, quando volevo abbracciarlo era lì, se volevo accarezzarlo era lì. E adesso non c'è più, se n'è andato, non so neanche io ora, ho sempre la speranza che sia ancora vivo da qualche parte, ma non è così. Almeno io spero un giorno di ritrovarmelo davanti a casa mia, nel solito punto in cui stava sempre, di poterlo riabbracciare, di poter stare di nuovo insieme, di poter di nuovo accarezzarlo. e quindi insomma devo superare la cosa e quindi ho fatto un tributo per te, Garfield, ovunque tu sia. Show me that way, you're bad, babe You double faced entendre Life goes on and on and on Babe, you best believe it, I'ma rip you up to pieces I'm a lover, not a fighter, but I light this place on fire I want it, I want it, but babe, at least I'm honest I get tired of explaining as these seasons keep on changing Life goes on and on and on and on and on Work all day and then I wake up Work all day and then I wake up Work all day and then I wake up Work all day Work all day and then I wake up Work all day and then I wake up Work all day and then I wake up Work all day E qui mica? Non c'è più, guardate dove sono finito, ok, sono andato fin qua sopra per cercarlo, non c'è, è andato, non c'è più, ok, sono andato fin qui, dal buio, con i cinghiali, in questa chiesa, ok, in questa chiesa, no, che la chiesa non è un luogo sacro, no, per cercare, non so, magari, boh, di irritarmi il mio gattino, e invece, ho un cazzo, cioè, nulla, non mi ha dato nulla. Garfield, ho fatto un brutto sogno, ho sognato che non c'eri più, era solo un sogno, giusto? Grazie. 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 Grazie.